Leva quella piega, leva, arrotola lì, lì arrotola, fai così, guarda E metta la dosso al muro Così, bravo, lascia, lascia, lascia Quando è pronto, quando scendi, quello lì lo porti davanti E questa pancia che fate? È solamente uno lì No, non lì, qui No, non toccare quello lassù Quello devi farlo scivolare Ancora, ancora, vai Ancora, ancora, ancora Vai, basta E adesso metti in mezzo In mezzo, sì Viene anche New York Bravo, ecco, tiralo su Bene No Ok No Bene Bene, bene Scusa, però non ti devi incazzare Perché No Stai a fare un casino Perché quella cosa Stai a battere No, ma perché Non si vede tanto Ma perché batti, scusa Ah, lasciarlo appena appuntato No No Deve entrare Entra, entra Deve battere senza fare il rumore Dai che vado storto Sento Sento? Come non vuoi comparire? Allora deve essere comprometente Ecco, tutti i giorni devi stare lì Ma questo mi divertirebbe molto Impegnatissimo Tira fuori la scala